Bene, grazie per la linea. Noi ci troviamo nella sede dell'Associazione Generale Italiana dello Spettacolo delle Tre Venezie, come avete ben detto dallo studio, ma siamo, e lasciatemi quindi un attimo per presentare i nostri ospiti su cui appunto ci concentreremo regalandovi quindi un focus sulla situazione del cinema e delle sale nel nostro territorio. Alla mia sinistra Giuliana Fantoni, Presidente Federazione Italiana Cinema d'Essai del Triveneto, e alla mia destra Massimo Lazzeri, Presidente Associazione Nazionale Esercenti Cinematografici del Triveneto. Andiamo subito nel dettaglio, partiamo da quello che appunto è un po' il cruccio per le famiglie abituate in questo periodo natalizio o di festa in generale a godersi il cinema, il film, sia magari alla vigilia che subito dopo il pranzo. È sempre stata una splendida tradizione, abbiamo avuto alle spalle 2 anni di pandemia che hanno un pochino bloccato il settore e causato, ahimè, delle defezioni per quanto riguarda il comparto. Presidente, com'è la situazione nel nostro territorio? Quindi a tutto tondo nel Padovano, quante sono ancora le sale operative e chi purtroppo, ed è brutto perché la cultura dovrebbe essere sostenuta, ci ha, uso questo termine, lasciato. Ma malgrado una situazione che potrei definire transitoria, in quanto ci sono alcune multisale molto importanti, tipo quella di Limena che è in fase di ristrutturazione, o ahimè qualcuna che ha dovuto chiudere, San Pio X, e ancora più nel passato 2 Carrare che ancora non vede la riapertura, però io credo che l'offerta dei cinema del Padovano sia ancora molto valida, perché ci sono ancora 13 strutture attive e credo che possano essere sufficienti comunque per garantire un buon servizio a tutta la collettività padovana. Posso chiederle, così la spiazzo in diretta, cosa sta andando per la Maggiore? Io sento parlare molto di Avatar, che è il classico, mi verrebbe quasi chiamarlo cinepanettone, ma sicuramente ci sono altre categorie, infatti abbiamo qui una rappresentanza importante dei film del cinema d'essai. Cosa va per la Maggiore in questo periodo? Ma quando un film fa l'87% del mercato, credo che non ci sia la risposta, sia molto chiara: Avatar. Poi noi siamo molto fiduciosi su, ad esempio, la commedia di Aldo, Giovanni e Giacomo che esce la prossima settimana, o nella nostra zona ho visto tanti cartelloni in giro per la città di Padova di Otto Montagne, che è tratto dal libro di Cognetti. Credo che sarà un film molto interessante. Quindi è un faccia a faccia, diciamo, uno scontro, diciamo, America-Italia, possiamo dire, a questo periodo di feste? Ma il faccia a faccia direi che lo vince l'America in questo caso, perché Avatar è veramente un film di quelli che fortunatamente qualche volta accadono, anzi spero molto spesso nel prossimo futuro, perché sta facendo risultati veramente incredibili. Fantoni, dicevo che la cultura deve essere comunque sostenuta e il cinema sicuramente è cultura. Sì. Parliamo con lei della salute appunto del comparto e naturalmente a tutto tondo del cinema, con una chiosa anche per chi non è, insomma, non sa cosa sono i film d'essai. Allora, la situazione è comunque ancora molto delicata, perché il mercato registra ancora un 50% in meno rispetto al fatturato del 2019, quindi la situazione non è ancora ottimale, ecco, c'è ancora tanta strada da fare, però diciamo che questo Natale sarà un po' un banco di prova, un buon test, è il Natale del bilancio, perché è venuta meno la paura del Covid, la proposta cinematografica è veramente molto valida ed si rivolge anche un po' a tutti i target, perché c'è il film di fantascienza, c'è il prodotto per famiglie, c'è appunto la commedia, come diceva Massimo, c'è Le Otto Montagne, c'è l'ultimo film di Spielberg, insomma la proposta cinematografica è incredibile e quindi aspetteremo un po' la fine delle feste per tirare il bilancio, che però abbiamo così la speranza che sia buono, anche perché appunto tradizionalmente il Natale è il momento nel quale le famiglie ritornano al cinema, e quindi la nostra speranza come associazione è che questo sia il primo momento in cui torneranno dopo tanto tempo, e chissà che non sia anche il momento per riprendere la passione di tornare in sala, perché ecco, è importante
avere un momento per ricominciare un'abitudine. Quindi, Presidente, c'è veramente attesa. Spieghiamo inoltre che cos'è il Cinema d'Essai, così magari per chi non lo conosce apriamo una finestra interessante. Beh, il Cinema d'Essai è la proposta un po' più indipendente, è di fatto il cinema di qualità, ecco. Quindi al di là dei blockbuster americani c'è anche tutta una produzione che è qualitativamente molto selezionata. In Italia, perché effettivamente è un settore diverso, sì, cioè non è quello commerciale, diciamo. Allora, sta facendo molta fatica, però ha di buono che è fatta di appassionati. E quindi chi è appassionato di Cinema d'Essai è stato molto vicino alle sale, quindi i numeri del d'Essai sono sempre stati molto più bassi, certo, chiaramente, però il pubblico è molto stimolato, è molto determinato. So che ci sono delle novità per i giovani e parlo di promozioni, così invitiamo anche appunto ad approfittarne. Allora, c'è una bellissima promozione fatta in collaborazione con la Regione Veneto e sono anche gli ultimi giorni, però ottimi per pensare agli ultimi regali di Natale. C'è questo mini abbonamento che costa solo 15 euro e può essere fatto da tutti i giovani under 35 per andare al cinema 5 volte in 5 mesi. E quindi se ancora non sapete che cosa regalare ad amici o... Potrebbe essere un'idea regalo. Esatto. Chiudo con lei, Presidente, perché voglio sentire anche la sua visione futura, insomma, sul comparto e sul cinema italiano tutto tondo. Ma guardi, il cinema c'è da 110 anni, più o meno, 120, questi sono i numeri. Io credo che l'esperienza del cinema non morirà mai, ecco, non morirà mai perché è una visione collettiva, è un'emozione, vivere un'emozione insieme è un aspetto sociale, è un aspetto culturale. Quindi io credo bene, io penso che riprenderemo la nostra strada che è stata un po' interrotta da questa pandemia proprio perché il cinema è socialità e quindi la pandemia è l'antitesi e antitetica alla socialità. In velocità le chiedo, per aiutare, quindi per sorreggere questi nomi, queste realtà locali, cosa può servire? E poi cedo a voi nuovamente la linea. Ma pubblico. Sì, ovviamente queste iniziative come quella appena descritta da Giuliana è un'iniziativa perfetta secondo me per far rientrare le persone nei cinema, quindi incentivare anche il prezzo con la leva prezzo e il rientro delle persone al cinema e quindi fargli comprare abbonamenti, che l'abbonamento vuol dire anche fidelizzazione del cliente, viene più volte, e un piccolo risparmio che aiuta a riprendere la via cinema. Allora, io ringrazio Agis per l'ospitalità e ringrazio naturalmente salutandoli e augurando a voi quindi un sereno periodo e proficuo periodo. Ringrazio quindi i due presidenti, Fantoni e Lazzari. Se non ci sono domande, a voi la linea.